Servus miteinander. Hier ist euer Giovanni alias Eurocity82 und dies ist der allererste Reisebericht auf diesem YouTube-Kanal. Wir sind in Ottobrunn und nehmen gerade die S7 nach Minga, München Hauptbahnhof, wo unsere Reise nach Italien beginnt. Unsere S-Bahn hat ein paar Minuten Verspätung, wie üblich, aber das macht nichts. Wir haben nie einen großzügigen Zeitpuffer. Umstieg zum Regional- und Fernverkehr sowie zur U5. Und Hauptbahnhof. Wir steigen aus. Wir sind da. Ja, ein bisschen zu früh. Zeit, ein paar Dinge zu erledigen. Vor allem Abendessen. Unser Nightjet 295 fährt erst um 20:10 Uhr ab. Es ist fast soweit. Unser Zug erwartet uns schon. Wir laufen zum Wagen Nummer 254. Schlafwagen. Dreier-Abteil. Zu Corona-Preisen. Zu den XDB-Liegewagen äußere ich mich lieber nicht. Aber schön, dass man ohne Maske schlafen darf. Lass uns mal gucken, welche Lok sich um unseren Zug kümmert. Eine 101 leistet ihre fleißige Arbeit bis zur italienischen Grenze in Tarvisio. Mindestens vermute ich. Türen schließen. Los geht's. Abfahrtzeit haben wir schon um 4 Minuten überzogen. Die Frage ist, schaffen wir es pünktlich in Rom? Wundertüte von den ÖBB. Gucken wir mal, was drin steckt. Hausschuhe. Mineralwasser. Händedesinfektionstuch. Sicher ist sicher. 3G Keksi von Napoli. Hat wohl an mich gedacht. Wow, Tadalini. Ich liebe es. Und was noch? Ohrstöpsel für einen ruhigen Schlaf. Ein Kugelschreiber.
Und ein Nightjet-Handtuch. Vorsicht vor Sammelzwang. Und jetzt mal Gardine hoch für die letzten Stadtlichter. Traunstein. Zähneputzen vor Schlafengehen ist niemals verkehrt. Ladies and Gentlemen, Salzburg. Mal schauen, ob es mir gelingt, Bettplätze zu tauschen und den unteren zu bekommen. Das Buchungssystem hat mir ausgerechnet den oberen zugewiesen. Nicht so optimal für einen 1,85 großen Menschen. Mission erfüllt. Ich kann heute Nacht unten schlafen. Sieben, acht. Gute Nacht. Buongiorno. Siamo in Umbria, Castiglione del Lago, sulla linea lenta Firenze-Roma. E questo non sembra un buon segno. Sonno non proprio tranquillissimo, un po' per la posizione sul carrello, un po' rumorosa, un po' per una certa febbre da viaggio. I miei due compagni di viaggio saliti a Salisburgo sono scesi a Firenze, così mi godo lo scompartimento tutto per me. Ma ora andiamo a fare colazione. Cosa abbiamo un po' qui? Caffè? Non è espresso, lasciamo perdere. E nella busta? Acqua minerale, di nuovo. Succo d'arancia, rigorosamente austriaco, rigorosamente Rauch. Pane di quinoa, senza glutine. Cremina spalmabile all'aglio orsino. Tovagliolo e posate. La salviettina igienizzante non poteva proprio mancare. Mi sa che mangerò più tardi. Godiamoci un po' il paesaggio che scorre dai finestrini. E come ci insegnano i nostri amici di Simply Railway, la visitina alla toilette non deve affatto mancare. Andiamo! Acqua ne abbiamo? Sì, eppure calda. Sapone? Pure. Carta per asciugarsi? Fin troppa, direi. Abbiamo anche una bella doccia. Non facciamo gli zozzoni, scarichiamo.
quando l'accudiente mi ha svegliato mi ha detto che avevamo un'ora di ritardo. Poi sono andato dal capotreno, siamo transitati da Chiusi verso le 9:10, quindi con un'ora e mezza di ritardo, quindi questo vuol dire che perderemo la coincidenza Italo che ci porterà a Napoli Centrale. Ci ha scritto un'attestazione. Adesso tentiamo la nostra fortuna allo sportello Italo per vedere se possiamo salire sul prossimo treno senza dover pagare un secondo biglietto. Tentar non nuoce. Quella è la linea direzione Falconara Marittima. Quindi questo vuol dire che siamo a... Stiamo riprendendo la direttissima per la nostra cavalcata finale verso Roma Termini. Dopo qualche minuto d'attesa per lasciar passare qualche treno più veloce di noi, e del resto siamo anche in ora di punta direi, eccola qua, la nostra direttissima. Ora abbiamo tempo per farci una passeggiatina lungo tutto il treno. Andiamo! Vediamo un po' la loco titolare del convoglio. Ad occhio e croce una E402B. Si tratta di macchine costruite tra il 1996 e il 2000, hanno una potenza continuativa di 5,6 MW e raggiungono una velocità massima di 220 km/h. Questa qui è una carrozza cuccette propriamente delle ferrovie austriache. Non si presentano così male, anche se non le ho mai provate. Jet ex City Night Line in uso sulle relazioni tedesche. Non male, vero? In coda al treno, una seconda E402B, stavolta nella nuova livrea. Mi chiedo solo se è attiva ed in spinta. Sette bagni, siamo alle porte di Roma.
La prima parte del viaggio sta per terminare. Abbiamo mantenuto i nostri 90 minuti di ritardo. Eravamo arrivati con mezz'ora a Firenze. In ora di punta questo significa fuori dalla direttissima. Massima priorità al traffico alta velocità. Abbiamo dovuto pagare 23 euro per salire sul prossimo Italo. Poteva andare peggio. Abbiamo trovato posto sull'8903 delle 11:15. Nemmeno mezz'ora d'attesa, per fortuna. Ma è un Italo Evo! Sono proprio curioso. L'Italo Evo, alias TR675, fa parte della famiglia Avelia di Alstom. Si compone di 7 elementi, ha una potenza continuativa di 5 MW e mezzo e la sua velocità massima è di 250 km/h. Tempo di sistemare i nostri bagagli. Il cavo di sicurezza è una cosa che ho sempre trovato molto utile. A patto che funzioni. Si chiudono le porte. Pronti? Partenza. Via! Benvenuti a bordo di Italo 8903 da Venezia Santa Lucia a Napoli Centrale. Il treno fermerà a Napoli Centrale. Vi invitiamo ad occupare il posto a voi assegnato e a regolare il volume dei vostri dispositivi elettronici, nel rispetto degli altri viaggiatori. Invitiamo, inoltre, eventuali viaggiatori sprovvisti di biglietto valido a farlo presente tempestivamente al train manager per poter proseguire il viaggio. Vi ricordiamo che a bordo di Italo è vietato fumare. Il divieto vale anche per le sigarette elettroniche, i cui vapori potrebbero provocare, come le normali sigarette, l'attivazione dell'allarme e l'erogazione dei rifiuti antincendio in tutti gli ambienti, comprese le toilette. Grazie per la cortese collaborazione e buon viaggio. Welcome on board Italo 8903 from Venezia Santa Lucia to Napoli Centrale. The train will stop in Napoli Centrale. E adesso facciamo colazione. Trenitalia, per scusarsi del ritardo, ci ha fatto omaggio di questo sacchetto. Vediamo un po' cosa ci sta dentro. Crostata. Mandorle. Succo d'arancia. E abbiamo fatto il bis. Salviettina. Stavolta solo rinfrescante. Collezionale tutte! Tarallini 2. La vendetta. Acqua minerale ed è già la quarta bottiglia. Stiamo pace oggi.
E per finire, un vetro per ammirare il paesaggio. Giusto un po' zozzo, ma non è colpa mia. Tra i sedili, oltre a due immancabili prese elettriche tripolari non sciuco, troviamo due prese USB per la ricarica dei cellulari. O Vesuvio! Vi ringraziamo per aver scelto Ita e ci auguriamo. No, non è tua quella, Francesca. No. Ecco qua, grazie male. Sì, invece. Per forza. Altrimenti mamma non può scendere. E invece.
Andiamo a prendere la metropolitana, conquista molto recente per Napoli. La stazione centrale ha subito nel corso degli anni una profonda riqualifica, anche per mezzo della stazione della metropolitana, Garibaldi. La piazza ora è un bel biglietto da visita. I tempi in cui dovevo prendere un taxi o farmi accompagnare in macchina per prendere il treno sono per fortuna lontani. In una mezz'oretta, stando larghi, sono di casa al Vomero e senza più la preoccupazione del traffico in tangenziale. Fammi casuale. Ah, si muove tu. Si muove tu.
Eccoci qua. Questa è la fine del nostro viaggio. Grazie per la visione e a tra poco con la seconda parte. Ciao!